Mi avete chiamato? Eh, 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 ma chi è? Mi sta brutta, ma c'è il vetettone. Eh sì, eh sì, siete proprio brutto, brutissimo. Eh, io devo, io devo, io devo, io devo. Ma siete voi che mi avete chiamato? No, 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 no. Così fatto, così fatto, scemmo è proprio l'ora. Eh, prendo un po' con un sconocchiato, uè. No, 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 non ti abbiamo chiamato. Eh, no, voi mi avete chiamato. No, avete invocato il diavolo. Eccomi qua. Io sono Puzzantolfo, diavolo di terza categoria. Voi avete detto che siete pronti a vendere l'anima al diavolo per due belle pizze e l'una. Eccomi qua. No, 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 la pizza no. No, no, io voglio una bella fettura di bulezza. Eh, va bene, va bene. Una pizza per te. E' una bella fettura di polenta per te. Sì, signora, sì, signora. Allora dovete ripetere con me la formula magica. Pape, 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 satanaleppe. Pape, pape, satanmastrone. Cedo l'anima al diavolo per un pizzone. Pape, pape, satanaleppe. Pape, pape, satan, violenta. Cedo l'anima al diavolo per una fetta di polenta. Forza, ripetetela e io farò apparire la pizza e la polenta più buona che avete mai assaggiata. No, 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 no. Ma, va bene, va bene. Ma, va bene, va bene. Ma, va bene, va bene. Ma, va bene, da tu ci devi, da, uè. E anche, e anche la bella fettura di polenta, sì, sì. Ma va bene, va bene. Ora, vi faccio una bella sorpresa. Satana, lucifero, diavolone e diavolino. Con le farme bruciate del forcone, fatemi apparire una pizza e un polentone. Visto che bella sorpresa. Che sorpresa che vi ho fatto, eh? Io, io, puzza al zolfo, diavolo, di terza categoria. Essi, essi, funicula, funicula, funiculi. Oh, la sorpresina da faccia in mano. Forza, leghi. All'era, lascia in mano. Ai, la sorpresa, figlio. Chiun ahi! Ah, ah pizza! a pizza, a pizza, a pizza, pizza, mamma mia, mamma mia. Oh, che bella scappata, alla facciaccia brutta di quel festo del diavolo. Eh, sarà, sarà proprio buona quella polentona, come diavolo non valeva niente, ma come poco sarà proprio buona. E mo, che teniamo avanti a piedi, e che siamo contenti e felici, possiamo anche andare a farci una bella dormita vicino al mare. Sì, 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 andiamo, andiamo a farci cullare dalle onde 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 Grazie a tutti.